potrò lasciarti più. Lasceremo mai, lo sai, lo sai, l'amore che ti giurai vive ancora di più, tutta una vita di dolcezze, di tenerezze non può finire, i lunghi baci, le carezze, le dolci ebbrezze non sanno mentire. Lascia parlare il cuore che vive in ansia, che trema di timore, che vuole questo amore. Oh, morta, non potrò lasciarti più.
Sandon, eccoli, sta arrivando. Dimmi, cos'hai da dirmi? Quando ti facevo il filo, forse, no? Sì, perché mi piaceva molto, e c'aveva quegli occhiali, a me le donne quegli occhiali non mi dispiacevano. Guarda, io ti ho sporcato di rossetto. E dopo vuoi la mia miele, è un disastro. Io devo dire una cosa, che mi dispiace di non avere dei ricordi legati a Luciano Tajoli. Mi dispiace veramente. No, ma ne avevamo quando cantavamo a Genova insieme, ti accompagnavo no, a casa. No, ma vedi, la Vilma diceva, mi ricordi quando sei un fiore, tutte quelle cose lì in milanese che io... Ma io sinceramente ero lì che tremavo, io speriamo che non mi chiami su, perché io e te, io ero da una parte, tu eri dall'altra. Poi tu facevi ingegno, noi facevamo un'altra, però esatto. Guarda, la nostra amicizia quello è un altro è aumentata anno per anno. Ma professionalmente, dico, eravamo completamente agli antipodi. Eh sì, perché tu facevi ingegno e mi piacevi molto, alle volte ti invidiavo, sì, perché cantava veramente, io mi innamoravo di veramente, non perché... Possiamo perché... andare via, no? No, della sua voce, diciamo. No, vedi, soprattutto c'è una cosa. Io ho imparato a conoscerti attraverso Natalino. Natalino è? Natalino ti era veramente amico. Questo devo dirlo. Ma senti, ma il nome Flo. Il nome Flo. Se tu non ti chiami Flo, ti chiami Mammola. Io di mi nome... chiamo Mammola e difatti io è nato Flo proprio lì dalla Fifth Army Rest Center qui a Roma, sì. Cioè qui a Roma. E come mai? Perché Mammola non riusciva a chiamarmi nessuno, mi chiamavano Marmalade, mi chiamavano, marmellata. Ero diventata marmellata. Attenzione al microfono che c'è lì, scusa. E allora, già se no succede quello là. E allora mi dissero, ma che caspita vuol dire Mammola? Ho detto un fiore, it's a violet, something nice, little flower. Flower. E allora dice, oh, Flo, that's the good name for you. L'abbreviazione di fiore, di flower, che hanno sì, preso le prime tre lettere. Esatto, e difatti Flo è rimasta e poi mi hanno chiamato a casa Flo, sempre. E dopo quando ho cominciato a cantare ho detto... E tu avevi questo pallino però anche tu di cantare le canzoni un po' sofisticatine. Senti, c'è un pezzo sì, di Romero. Sì, ce lo siamo diviso anche questo io e Natalino. No, giusto. Sì. Romero Alvaro avete fatto? Sì, cioè, non ci credo. Romero, no, Jazz. Aveva scritto per lui nel 49, sempre quando bravissimo, io... Bravissimo, jazzista, lavora con Kramer, sì, con una roba incredibile. Poi Natalino se ne andò. Righello lo conosceva. Arrabbiato, marcio, non so con chi, e lasciò Kramer, lasciò tutti noi, così e
andate voi, io sono stufo. E poi sono andata. No, jazz, questa sera. No, jazz, per favore, ho nel cuore un ricordo d'amore che mi fa soffrire. Quando c'è la luna blu per baciarmi e per ripetermi l'amore, chiudi gli occhi e non parlare, lascia che ti stringa me. Come bello, come splendido, stringimi, l'incanto non spezzare, il mondo intero si può scordare. Si fa bello quando ballo guancia a guancia insieme a te, e ti sento abbandonata un poco a me. Oh, oh, è un istante tanto dolce, amore. Guancia a guancia, cuore a cuore, sognerei così tutta la vita. Sei